Ciao a tutti ragazzi, questo è il mio nuovo video, sono Dark Knight, oggi giocheremo a Brawl Stars E già, let's go però Dico let's go Vediamo Buono Mi sa, mi sa, peccato però Non c'ho Ok, offerta gratuita Perfetto Adesso Mmm L'evento inizia a 13 ore, che scatole raga Ancora l'evento Oggi ci tocca giocare sempre con la nostra ascella Allora Oddio Ok, questa mappa è da Bull, io la conosco No vabbè Che canaglio di un Bull Vabbè dai raga, può succedere Però questa volta me lo sento raga, andrà meglio Ok Scusate raga Notifiche Scusatemi Ok, ok Ok, ha finito niente Ok, pensavo che c'era, rimaneva qua a Bull E mi bullizzano Che sono qua dentro Io me ne andrei da qua ragazzi Quindi Come on, via Team amo Grandioso zio Team Dai Possiamo vincere insieme Ma siamo in team Io non l'avrei mai tradito raga Non me lo sei aspettato È diventata così cattiva la gente Qui abbiamo uno sciopattore Un sciopattore Non mi ha usato neanche l'ulti Proprio Boom Muchissime Creepy Basta Vabbè, il getto nostre l'abbiamo avuto Adesso vediamo cosa abbiamo Raffaggio Prima già facciamo Questa rapina in che Questa è da bombardino Oh raga Rapina è ricercata La finestra è sempre di bombardino E meno male Almeno lo usiamo anche lui Sì, quando capirò che cosa hai detto Ti darò ragione Una bomba Una l'ho lanciata raga Oddio E' un'ho lanciata raga Boh Mi sa che quella che sta facendo Dani Sono io in quella torretta Dai dai Un'altra Va bene un'altra l'abbiamo lanciata Perfetto Madonna Però scusate per il silenzio ragazzi Che io mi nascondo Perché qui ci sarà un Beryl Non esce Va bene almeno una Ascella l'ho uccisa Canaglia Dai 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 Ok l'ho fatto più da noia Se dicono loro che lui è stato il migliore Va bene Gettoni e stella 30 gettoni Ready for another A gang raga Andiamo con Shelly di nuovo Per impuzzolentire la gente in a raffaggiamo Ascella Chi non l'avesse ancora capito Shelly ascella Vabbè ragazzi Un pesimo E' facile schifare i missili di Brock Però E' difficile non morire da bull Da vicino Ciao adesso Chi si avvicina Ma è morto Sicuro non li faccia del bene Boom No raga Tipo usa la sua povera intelligenza Possiamo anche vincere No vabbè con la rosa Mi sta facendo un po' ridere Adesso c'è un ulti Quello di primo Dovrà fare qualcosa Grandi raga Dai diciamo che Batman ci ha salvato Migliore quella di abilità ragazzi Vediamo Barley Io volevo oro Ma che sfiga raga Va bene Facciamo le partite in duo E poi chiediamo le amicizie Un'altra Più forte di me Di punti Tua madre Infatti sono Grandi No loro sono per le scatole Vabbè Io la raga Me ne scappo Quel cazzo Vabbè raga Io quel canale Non potevo fare In cimera Usciamo Usciamo Crediamo Amicizie Sigliatti E Fatto Mostricciatola Mostricciatola E smettila di ridere Proviamo Beryl Singolo Proprio così Accattivate A me Beryl Mi è sempre piaciuto Se non lo sapevate Vabbè Lo sapete Perché Chi mi segue Sin dall'inizio Mi ha sempre visto Potrei portarmi Il mio prossimo Brule A grado 15 Potrebbe essere Lui Scrivertemi Nei commenti Se siete Anche voi D'accordo Perché a me Mi piace Anche L'ulti Di Beryl Ve lo posso garantire Vabbè Raga Ho provato Qualcosino Mi piace Troppo Beryl Vogliamo Un po' Shelly E portiamoci Adesso Questo Brawler A grado 15 Si ragazzi Proprio Beryl Poi ci porteremo Brock Che Io Ho imparato Bene Usarlo Grazie A mio amico Ed è Fortissimo Non l'avrei Mai detto Però È fortissimo Ragazzi Per chi Vuole sempre Vincere Usi sempre Questo Brawler Perché si Vincia Basta Un altro Un altro Di quelli Lì È morto Chi mi sfida Ormai Aspetta Aspetta un attimo Ok Adesso si Team Vai Ah un'altra cosa Bella Di questo Blu Ok Adesso Mimitizzo Oddio Raga Buona Lo Lo adoro Questo È il Prescelto Bene Ragazzi Questo video Può finire Qui Ciao Ciao